La montagna bellunese e veneta non è Gardaland e il fenomeno dell'overtourism deve essere gestito e regolato. Parte da Cortina d'Ampezzo il progetto pilota che vede in prima fila Comune, Provincia e Regione Veneto protagonisti di uno storico accordo subito operativo che vedrà la Polizia Provinciale impegnata nel presidio del territorio comunale. È solo l'inizio, perché dovremo in qualche maniera non solo dispiegare le nostre forze di polizia provinciale, compresi anche i vigili comunali, ma dovremo anche in qualche maniera capire se diventiamo una nuova Gardaland per 3 mesi all'anno o se vogliamo regolare un'attività turistica importante. Un passo concreto per affrontare in modo condiviso la sfida al superaffollamento delle località montane, mettendo al centro la tutela del territorio e la qualità della vita della comunità. Mette subito le mani avanti l'assessore alla polizia locale di Cortina Stefano Ghezze. Non vogliamo controllare o limitare chi frequenta la montagna, tantomeno fare cassa con le sanzioni, ma lo spirito dell'accordo è quello di accompagnare i visitatori con una presenza qualificata, capace di fornire informazioni, prevenire comportamenti potenzialmente pericolosi e favorire una maggiore consapevolezza. È un progetto che è partito ancora durante le Olimpiadi, ne abbiamo discusso diverse volte in Casa Veneto, è stato tradotto con un accordo di programma tra la provincia e il comune e con diciamo, la benedizione della regione del Veneto. Vorremmo in qualche maniera farlo in diverse parti della montagna veneta. Bond parla al telefono dal Passo Giau, dove l'overtourism si tocca con mano. Sono fermo proprio per fare l'intervista e ci sono 200 moto ferme davanti a me, che sono tutte Deutsche, Olanda, cioè ci dobbiamo capire, sì, giusto fare turismo, ma dobbiamo regolarlo. Il progetto è di tipo sperimentale, varrà al momento solo per i prossimi 3 mesi estivi, ma è già sulla carta una buona pratica da esportare anche in altri contesti. Abbiamo iniziato a Cortina perché già oggi a Cortina c'è tantissima gente, abbiamo iniziato a Cortina su luoghi dove vi è anche un parco, abbiamo iniziato a Cortina perché vi è disponibilità da parte del comune e gli fa onore. Però attenzione, questo bollo che abbiamo fatto a Cortina deve essere riproposto ad Asiago, deve essere riproposto sul Passo Giau, deve essere riproposto ad Arabba, deve essere riproposto in tante altre parti, perché lei me lo insegna che la confusione alla fine non porta a tensione, ma porta fondamentalmente allontanamento. Noi non ci possiamo permettere di rovinare le Dolomiti con un overturismo non controllato.